Prechi semmai, dire adesso anche qui. Va bene, ora ti distrubbo, io o no? Ti pronti, ti senti? Ti pronti, vai. Io non ero, una tragedia totale, la mamma. Sono di una fece italiana, che è qui. La mia vita era questa, mi chiediamo. Vedi? Compravo un'altra, facevo sesso, mi sbagliavo e ricominciavo. Grazie.